Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Abusava delle figlie minorenni in assenza della madre. Padre orco arrestato a Sant'Agata di Militello nel Messinese. A denunciare l'uomo l'ex convivente. Guasto tecnico dietro il tragico volo in parapendio a Milazzo. In un video si vede padre e figlia che si staccano improvvisamente dalla vela. L'uomo è morto. Gialli siciliani, sarebbe stato aggredito il senza tetto trovato morto ieri mattina alla stazione di Siracusa. Dubbi anche sul decesso di un pensionato a Caltanissetta che presentava una profonda ferita alla nuca. Continuano a respingere l'ipotesi del suicidio. I familiari di Larimar, la mamma della ragazzina trovata impiccata a Piazza Elmerina, è convinta che siano coinvolti anche degli adulti. Coro di no alla privatizzazione del porticciolo di Ognina a Catania, chiesta alla Regione la revoca dell'ampliamento della concessione assegnata alla società Tortuga. Non sei sola, chiama il 1522, partita a Palermo la campagna dedicata al numero a supporto delle donne vittime di violenza. Calcio, vigilia del big match tra Avellino e Catania, tante assenze tra i rossazzurri, il Messina sarebbe ad un passo dalla cessione. Apriamo con la cronaca. Abusava delle figlie minorenni durante l'assenza della madre. È stato arrestato in provincia di Messina un padre orco. A denunciarlo appena un mese fa ai carabinieri di Sant'Agata di Militello è stata la sua ex convivente. Sono subito scattate le indagini e i provvedimenti. Ancora una volta l'orco si trovava in casa. Arrestato e sottoposto ai domiciliari un uomo già noto alle forze dell'ordine con l'accusa di violenza aggravata su minori. L'attività investigativa, sviluppata attraverso intercettazioni ed altri accertamenti, ha permesso di documentare le presunte condotte illecite da parte dell'indagato che in tempi diversi, a partire dal 2021, avrebbe compiuto azioni con l'intento di costringere le proprie figlie a subire atti sessuali. Dalle indagini è emerso che l'uomo, per obbligare le figlie ad assecondare le sue richieste a sfondo sessuale, avrebbe tentato di circuirle lamentandosi che gli mancava la compagna, nonché madre delle vittime, il tutto mentre palpeggiava le loro parti intime. I gravi indizi di colpevolezza emersi dall'attività investigativa dai militari dell'Arma sono stati concordati dal GIP del Tribunale di Patti, che ha emesso il provvedimento cautelare. Veniamo adesso alla tragedia del parapendio a Milazzo. C'è un filmato che vediamo insieme al vaglio dei carabinieri che evidenzierebbe la rottura di un aggancio. Nel tragico volo il padre è morto, la ragazza è ancora in gravi condizioni. Francesco Triolo. Quel video che era al vaglio degli inquirenti adesso è finito su tutti i social, un video fatto da un testimone pubblicato da Milazzo24.it che immortala gli ultimi istanti del volo col parapendio che mercoledì scorso è costato la vita al 57enne Marcus Florian, esperto istruttore altoatesino in vacanza a Milazzo insieme con la figlia ed alcuni amici. Nel video si vede come uno dei due agganci del parapendio che trasportava Marcus Florian e la figlia Martina, quello di sinistra, si rompa facendo precipitare i due verso l'area dell'ex discoteca Le Cupole. La situazione sembra perfettamente sotto controllo, ma poi improvvisamente padre e figlia si staccano dalla vela e cadono nel vuoto, prima che il filmato si interrompa. Il breve video è stato acquisito dai carabinieri che stanno ricostruendo la dinamica dell'incidente agli ordini del capitano Alberto Del Basso, seguendo le disposizioni della Procura di Barcellona, e dovranno accertare se si sia spezzata la corda o se si è trattato della rottura di un moschettone. L'uomo è morto a distanza di alcune ore all'ospedale di Milazzo mentre i medici lo stavano sottoponendo ad un esame diagnostico, un arresto cardiaco che non gli ha lasciato scampo. La figlia Martina Florian invece si trova ancora in terapia intensiva al Policlinico di Messina. A preoccupare i sanitari le numerose fratture esposte, un grave trauma all'addome e soprattutto un serio problema al piede destro che ha impattato in maniera violenta con una parte dell'impalcatura metallica della struttura abbandonata. A Siracusa è giallo sul senza tetto trovato morto ieri mattina alla stazione centrale. Si pensava ad un decesso per cause naturali, ma un testimone parla di aggressione. Francesco Aloi. Il giorno dopo alla stazione centrale di Siracusa è come se non fosse accaduto nulla. Qui ieri è stato trovato morto un clochard siracusano di 61 anni. Inizialmente si pensava ad una morte per cause naturali, ma adesso pare stia facendo strada la pista dell'omicidio. È stato trovato un clochard siracusano morto, pare sia stato ucciso. Lei lo vedeva qui? Da qualche giorno era là, posizionato nella panca che c'è all'ingresso della stazione, ma una persona calma.
altro non ti saprei dire. Ma era solo? C'era qualcuno con lui? Erano due che dormivano là la notte. Dagli investigatori bocche serrate, ma secondo una testimonianza rilasciata da un altro senza tetto al quotidiano La Sicilia, l'uomo sarebbe stato picchiato. Loro dormivano qui. Lei fa il tassista, qui la sera com'è la situazione? Qua è tranquilla la sera, è capitato questa cosa e purtroppo sono cose che capitano nella vita, ma niente di che. Quindi non ci sono aggressioni o persone un po' poco raccomandabili? Assolutamente no, qua è un mortorio la sera. Tutto sarebbe accaduto nella notte tra mercoledì e giovedì. Il presunto aggressore avrebbe colpito entrambi i clochard, scagliandosi soprattutto sul 61enne, che sarebbe finito in ospedale per poi tornare qui. Calci e pugni, la richiesta di un cellulare scomparso, poi la fuga. Ma tutto questo secondo il testimone, che adesso dovrebbe aver lasciato la stazione e forse anche la città. E questo caso sembra colorarsi sempre più di giallo. La procura intanto ha aperto un'inchiesta. Omicidio o morte naturale? L'autopsia darà la risposta. E dubbi anche sulla morte di un anziano di 77 anni trovato senza vita nella sua abitazione di Caltanissetta con una vasta ferita alla nuca. La vasta ferita alla nuca di Ignazio Polizzi, l'uomo di 77 anni trovato ieri morto nella sua abitazione di Via Lunetta a Caltanissetta, non convince gli investigatori che stanno tentando di fare luce su un decesso dai contorni poco chiari, così come non convincono le dichiarazioni del fratello, poco più giovane di lui, che al momento dell'accaduto si trovava in casa e avrebbe fornito risposte contrastanti. Un contesto umile, quello in cui vivevano i due fratelli che condividevano l'appartamento con un'altra sorella, allettata in stato di coma vegetativo, e una zia molto anziana. La vittima viene descritta dai vicini come una persona molto gentile che aiutava anche una famiglia di immigrati quando aveva problemi con le riserve idriche o in caso di altre necessità quotidiane. Il fratello invece, sempre secondo quanto raccontato dai vicini di casa, si limitava solo a salutare. Intanto la squadra mobile di Caltanissetta sta continuando ad interrogare familiari e vicini di casa. Tutti si starebbero mostrando abbastanza collaborativi. La salma di Ignazio Polizzi si trova all'obitorio dell'ospedale Sant'Elia e nelle prossime ore sarà eseguita l'autopsia. L'esame potrà fornire ulteriori risposte su quanto accaduto ieri mattina alle 5, quando le urla provenienti dal civico 68 di Via Lunetta hanno risvegliato l'intero vicinato. Continua a non credere all'ipotesi del suicidio la mamma di Lari, la quindicenne trovata impiccata a Piazza Armerina. La mamma è convinta che nella morte della figlia siano coinvolti anche degli adulti. Adelaide Barbagallo. Parlano di reticenza, omertà. Sono tanti i dubbi adombrati dalla famiglia di Larimar. In questa cosa c'entrano anche gli adulti, dice la mamma della ragazza di 15 anni trovata impiccata a Piazza Armerina. La donna continua a lanciare il suo appello. Chissà, parli. I familiari della giovane si dicono certi Larimar non si è uccisa. La madre punta il dito sulla scuola. C'è una rete di complici, tutti stanno coprendo e nessuno a me ha detto nulla. Se qualcuno, il preside, il bidello, un docente mi avesse detto che mia figlia era stata minacciata di morte, io non l'avrei lasciata sola. La scuola ha tanta colpa nella morte di mia figlia. La donna sostiene di avere dei sospetti. Abbiamo fatto nomi e cognomi a chi indaga, dice. Ma la loro legale, Milena Ruffini, è più cauta. La madre si è fatta delle ipotesi anche sui possibili autori, ma sono solo sospetti, spiega. Tenuto conto che non siamo in grado di escludere nessuna ipotesi, neppure quella del suicidio. Al vaglio degli inquirenti gli 8 cellulari sequestrati ad alcuni compagni di scuola di Larimar. Secondo quanto finora stabilito dall'autopsia, la quindicenne aveva i segni delle corde, poi slacciate dalla madre della giovane nel tentativo di soccorrerla, collo, addome e piedi legati con una fune dell'altalena. La ragazza aveva però le mani libere, l'osso cervicale non era spezzato e le scarpe erano pulite, nonostante l'albero si trovi in mezzo al terreno agricolo. Elementi che alimentano il giallo sul caso e fanno definire agli inquirenti anomale le modalità del suicidio. 22 telefoni cellulari, quasi 1 chilo di hashish e cocaina erano stati nascosti in un pacco postale destinato a un detenuto del carcere di Cavadonna a Siracusa. Lo rende noto il SIP, il sindacato di polizia penitenziaria, e gli agenti dopo la scoperta hanno effettuato una perquisizione nelle celle trovando altri 14 telefonini.
Coro di no di associazioni e anche dell'amministrazione comunale alla privatizzazione del porticciolo di Ognina a Catania. Ha chiesto alla Regione la revoca dell'ampliamento della concessione assegnata alla società Tortuga. Giusy Lazzara. Sembra che sul porticciolo di Ognina a Catania per una volta amministrazione e associazioni civiche si trovino d'accordo. Il no alla privatizzazione e soprattutto all'ampliamento della concessione per altri 2000 metri quadrati alla società La Tortuga è bipartisan. Da un lato la mobilitazione di Arci, Argo, Legambiente e Città Insieme, solo per citare alcune delle 17 associazioni che hanno sollevato la questione in difesa di uno dei tratti di litorale più belli e deturpati della città. Dall'altra questa volta anche l'amministrazione con in testa il sindaco trantino e il presidente del Consiglio Comunale Anastasi. In una lettera alla Regione viene richiesta la revoca della concessione alla Tortuga per garantire il preminente interesse pubblico. Il provvedimento, si legge, è stato rilasciato sulla base di presupposti errati e infondati. Arriva la risposta della Regione. La concessione di Ognina è stata rilasciata legittimamente, ma pronti a revocarla se il Comune presenta formale richiesta con documentazione. La variante demaniale marittima richiesta dalla società La Tortuga per il porticciolo è stata rilasciata anche in seguito alla decisione del TAR di Catania, dice ancora la Regione, non avendo ricevuto formalmente dall'amministrazione comunale una richiesta concorrente. Ma non ci stanno le associazioni. In una città sottratta al suo mare, nonostante vi si affacci, è intollerabile che venga concesso un ulteriore ampliamento della concessione demaniale che insiste sul porticciolo di Ognina, che invece per la sua valenza storica, paesaggistica e culturale avrebbe bisogno di ben altri interventi di riqualificazione. Intanto domani mattina è prevista una manifestazione sul lungomare proprio davanti al porticciolo. Migliorano i dati sui trapianti in Sicilia, l'isola che era partita da fanalino di coda. 100 trapianti di fegato e 10 trapianti di donazioni a cuore fermo. Quest'ultima non è fantamedicina, ma rappresenta una delle eccellenze nella trapiantologia nel nostro paese. Tutti interventi avvenuti in ospedali siciliani. I dati relativi all'attività di trapianti in Sicilia sono stati comunicati oggi durante una conferenza stampa all'azienda ospedaliera Cannizzaro di Catania, alla presenza del direttore generale Salvatore Giuffrida, del dirigente generale del Dipartimento di Pianificazione Strategica, dell'assessorata alla salute della Regione Siciliana Salvatore Iacolino e del dottor Giorgio Battaglia, coordinatore del Centro Regionale Trapianti in Sicilia. La Sicilia è al 6° posto in termini di consenso alla donazione, a riprova di una sensibilità importante che è stata ritrovata con successo, una promozione della qualità della vita che noi abbiamo fatto anche nelle scuole, nelle agenzie educative ed una rete di assistenza che ha determinato nel 2024 253 trapianti con successo che sono stati eseguiti da team integrati, da professionisti di particolare levatura e competenza. Un grande affiatamento a livello di singole aziende ospedaliere, un coordinamento dell'assessorata attraverso il Centro Regionale Trapianti che ha svolto un lavoro davvero egregio. Risultati soddisfacenti per la nostra isola che era partita da fanalino di coda in Italia, con una rete sanitaria sempre più efficiente. Visita ufficiale a Catania per Emanuele Filiberto di Savoia, nuovo capo della dinastia Sabauda dopo la scomparsa del padre Vittorio Emanuele. Oggi ha visitato l'istituto comprensivo Pestalozzi dove ha incontrato il corpo docente e gli studenti delle scuole medie superiori, partecipando ad alcune attività formative. Nel pomeriggio la visita al poliambulatorio Catania Salute e Solidarietà Onlus, beneficiario di una raccolta fondi promossa dalla delegazione Sicilia degli ordini dinastici di Casa Savoia. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, subito dopo torneremo per parlare fra l'altro delle pensiline rose della campagna contro la violenza sulle donne. Si avvicina la giornata internazionale per l'eliminazione della violenza sulle donne, si moltiplicano le iniziative. Questa mattina a Palermo ha preso il via un progetto per supportare le donne a rivolgersi al 1522. Marco Cullà.
Ha preso il via questa mattina la campagna per la diffusione del messaggio "Sei vittima di violenza o stalking? Non sei sola". Chiama il 1522. Qui siamo in via Alcide De Gasperi a Palermo. Nella pensilina dipinta di rosso campeggia il messaggio per tutte le donne vittime di qualsiasi violenza. Un invito a denunciare. È un'iniziativa sicuramente significativa, nasceranno a Palermo, sono già nate con oggi 8 pensiline rosse in tutta la città di Palermo, una per ogni circoscrizione, che ricorderanno il valore delle donne contro ogni forma di violenza. Questa è la prima fase del progetto, perché appunto è la pensilina rossa col 1522 che è fondamentale diffonderlo in tutta la città, che verrà completata, poi dovremo completarla entro l'8 marzo con le pannellature della storia delle donne palermitane che sono distinte in ambito civile e sociale. Nel progetto coinvolte scuole, associazioni e anche l'AMAT. La violenza di genere è un tema che va combattuto innanzitutto sul piano culturale, in cui ognuno di noi deve sentire questa come una battaglia di civiltà e non girarsi la faccia ritenendo che la cosa non lo riguardi. Intanto sul tema della violenza di genere, secondo una ricerca, il 39% dice di aver subito violenza con picchi tra le persone che si riconoscono in un genere sessuale, 55%, e le ragazze, 43%. Sono infine diverse le iniziative che si susseguono in vista della giornata di lunedì. A Messina il CIRS lancia una tavola rotonda e un appello agli uomini: combattiamo la violenza di genere. Questa mattina a Trapani invece la scopertura del murale in memoria di tutte le donne vittime di violenza di Giovanna Colomba. Il miglior liceo di Catania è l'Ospedalieri, che dopo anni supera il Cutelli. Sentiamo Desiree Ferlito. Il miglior liceo di Catania è il Nicola Spedalieri, che dopo anni sorpassa notevolmente il liceo Mario Cutelli. Perché ha vinto sempre il Cutelli e voi avete vinto solo quest'anno? Perché magari non si è visto cosa facciamo attivamente, perché comunque siamo una scuola che ha molte opportunità e offre molte opportunità, e ad oggi almeno si sono dimostrate quelle che effettivamente svolgiamo. A decretare il vincitore è Eduscopio, la piattaforma digitale della Fondazione Agnelli, che aiuta i ragazzi e le famiglie a capire quali sono gli istituti che preparano meglio agli studi universitari o al lavoro. Come abbiamo visto, per Manzoni la figura del mercante, ma in realtà appunto sappiamo che Manzoni era del tutto ironico. Va bene così. Professoressa, voto. Va bene, ottimo. Ok. Ovvero la media dei voti e i crediti ottenuti, normalizzati in una scala che va da 0 a 100. Tra i licei scientifici spicca il Galileo Galilei, seguito dal Principe Umberto di Savoia. Il liceo Ospedalieri di Catania ogni anno si trova costretto a non poter accettare le numerose richieste di iscrizioni dei ragazzi, che superano nettamente la capienza massima dell'istituto. Eduscopio dà la possibilità così a famiglie e studenti che devono scegliere l'istituto superiore di avere un monitoraggio e una valutazione che segue criteri molto rigorosi e legati a dati oggettivi. Da questa scuola in campo universitario noi abbiamo tante scelte che possiamo fare. È una bella scuola, ci sono molti corsi, soprattutto corsi di autodifesa. In questi 4 anni che mi trovo all'Ospedalieri comunque è stata veramente un'ottima scuola e questa scelta la rifarei altre 1000 volte. Vincerete anche l'anno prossimo? Secondo me sì. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo dopo per parlare della partita di domani del Catania con l'Avellino. Siamo al calcio in vista della partita di domani con l'Avellino. Il Catania si è goduto l'affetto del pubblico nell'allenamento a porte aperte, ma deve fare ancora i conti con gli infortuni. Marco Carli. Avellino-Catania non è mai una partita banale per la storia della sfida e delle due squadre. Lo è men che meno adesso, con una situazione in cui entrambe sono in ritardo rispetto alla vetta della classifica. Al di là del valore dell'avversario, Toscano ripete come un mantra cosa serve per andare avanti. Quindi insistere su quell'atteggiamento, su quella concentrazione, quell'intensità di venerdì contro il Trapani. Sappiamo, l'abbiamo studiato bene l'Avellino, quali sono i suoi punti di forza. Hanno anche loro dei punti deboli e noi dobbiamo essere bravi a esaltare i nostri punti di forza e a limitare i loro punti di forza. Dalla vittoria con il Trapani, ma anche dall'allenamento a porte aperte di giovedì, i rossazzurri hanno ricevuto una grande iniezione di fiducia, ma il tecnico deve fare ancora i conti con gli infortuni. Rientra Luperini, ma si sono fermati Guglielmotti, Gega e Montalto.
Non stanno in ottime condizioni, quindi probabilmente non saranno della partita, però ho a disposizione tanti calciatori che possono dare il loro contributo, in quello sono sereno e tranquillo perché ho la piena fiducia di tutti. Avellino Catania sarà trasmesso in diretta in chiaro da Telecolor, 4 ore live, appuntamento a partire dalle 14 con un ampio prepartita, poi la telecronaca e alla fine le interviste ai protagonisti. Ed è stato firmato ieri sera un preliminare per la cessione del Messina ad una società di investimenti con base in Lussemburgo. La famiglia Sciotto dovrebbe comunque rimanere con una quota minoritaria. Francesco Triolo. Il Messina potrebbe essere ad un passo dalla cessione. In questo studio notariere del centro, ieri a tarda serata è stato siglato un accordo preliminare di vendita delle quote dalla famiglia Sciotto alla società lussemburghese AAD Invest Group. È il primo passo concreto verso la cessione. Il presidente Pietro Sciotto, accompagnato dai suoi consulenti, ha trovato l'intesa con i rappresentanti della cordata lussemburghese da mesi in trattativa per rilevare il club. Il prossimo step sarà il passaggio ufficiale delle quote che avverrà o dovrebbe avvenire nei prossimi giorni ed è probabile che Sciotto resti comunque in società con una quota di minoranza. La AD Invest Group è una società fiduciaria di un fondo americano e proprietaria di altri club calcistici in Europa, uno dei quali il Deinze, seconda serie belga, fondata nel gennaio del 2024 e rappresentata anche a Messina durante le trattative dal CEO Doudou Cissé, con un capitale sociale di 12.000 euro. Spulciando le notizie che arrivano dagli organi di informazione belgi, si apprende anche che il Deinze non naviga in buone acque, anzi ha già ricevuto una penalizzazione di 3 punti ed un'altra è in procinto di arrivare per stipendi non pagati. A questo si aggiunge che diversi giocatori, non essendo stata rispettata dalla nuova proprietà la scadenza dei pagamenti, hanno deciso di procedere con la risoluzione del contratto. Tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.